A parlarti le fonti di petrolio e fossile, continueremo così a investire il fossile, così facendo non potremo mai arrivare a una transizione A gente in questi paesi oltretutto è in fatti che si scatenino conflitti Di meno, lotteremo insieme per costruire comunità a vacanze su E' il mio futuro e lo rivendico E' il mio futuro e lo rivendico Il record di sempre Sordi che chiaramente Ma c'è la pagherà E' il mio futuro e lo rivendico Fuori la guerra dall'università Fuori Leonardo dall'università E' il mio futuro e lo rivendico